La fede nuziale è un cerchio, un antico simbolo di eternità, di completezza, perfetto senza inizio né fine. È simbolo quindi delle promesse tra gli sposi, del loro impegno reciproco e del loro amore, della profondità del loro legame. Elena e Simone si scambieranno ora le fedi, simbolo della loro unione. Elena ti dono quest'anello come simbolo della nostra unione e del nostro amore. Simone, ci dono quest'anello come simbolo della nostra unione e del nostro amore. Simone ed Elena vi dichiaro marito e moglie. Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.